Finalmente è successo, sono riuscito a guardare Slenderman. Devo ammettere che scrivere questa recensione mi è stato un po' difficile. Quando come me prendete il ritmo nel guardare film orribili di serie Z senza budget, visivamente orribili o anche mainstream ma con evidentissimi problemi, nei casi in cui questi problemi siano decisamente meno evidenti, può andare a finire che il film addirittura ve lo godiate. Ecco, magari non è proprio esatto dire che Slenderman me lo sono goduto, dato che è comunque un horror, e sì, l'horror lo guardo, ma non è una delle mie massime aspirazioni essere spaventato da un film, per cui ne guardo moderatamente e quindi decisamente non sono un esperto. Ma per quanto ci siano dei problemi più o meno evidenti, problemi meno ovvi e alcuni elementi che mi sono invece piaciuti, lo rendono un film che potrei tranquillamente consigliarvi per una serata horror senza troppe pretese artistiche. Per questa mia recensione ammetto di aver preso ispirazione da altre recensioni che trovate tranquillamente su YouTube, fatte da persone decisamente più competenti, da cui ho preso alcune informazioni che proprio mi erano sfuggite. Ve le lascerò nell'info box. In una piccola città del Massachusetts, un gruppo di amiche tenta di evocare Slenderman. Inizialmente sembra che l'evocazione fallisca, ma da quel momento in poi cominciano a succedere delle cose strane. Prima fra tutte la sparizione di una delle ragazze. Magari la trama non è il massimo dell'originalità, ma essendo il primo film mainstream su Slenderman, ho supposto che una trama così semplice puntasse a concentrarsi sulla novità della figura stessa di Slenderman. Purtroppo è un'occasione che è stata sprecata perché io di Slenderman continuo a non sapere nulla. Non c'è nessuna spiegazione anche assurda su chi sia, cosa voglia e perché. Anche le sue caratteristiche fisiche o ai suoi poteri non è stata data una spiegazione o addirittura un senso. Ad esempio, in alcune scene, ma non in tutte, si vede che Slenderman ha dei tentacoli, ma non li usa mai, o si confondono con dei rami. Oppure non è chiaro che nesso abbia con gli alberi, o perché viva nella foresta, sebbene effettivamente abbia le sembianze di un uomo in giacca e cravatta. O ancora tutto questo che nesso abbia con il potere di interferire con i dispositivi elettronici. Niente, vediamo succedere tutto dando per buono quello che succede solo perché succede, ma senza che ci vengano dati dei dettagli. Tra tutti gli elementi horror del film, direi che il personaggio di Slenderman è quello che fa meno paura. Fa sicuramente più paura tutta l'atmosfera che si crea quando sai che Slenderman è nei paraggi o che sta osservando le protagoniste, rispetto a quando appare effettivamente in scena, anche perché la CGI è veramente brutta. Anzi, non so dove ho visto un'immagine o un video, se lo trovo ve lo lascio nell'info box, in cui si vede che Slenderman non è fatto in CGI ma è un costume. Secondo me un costume che sembra CGI fatta male ha degli evidenti problemi, così da profano. I personaggi sono abbastanza piatti, a parte qualche breve accenno in un paio di scene, la caratterizzazione è praticamente nulla. Ci sono un paio di personaggi con un accenno di storyline, che però viene tranquillamente abbandonata senza spiegazioni. E in generale, una volta che un personaggio ha fatto quello che doveva fare, non compare più e raramente se ne fa accenno in seguito. Purtroppo neanche la recitazione è strabiliante. Non ho visto performance particolarmente atroci, ma probabilmente le due attrici migliori sono le prime che si levano di torno. Penso che il problema principale di questo film sia che non ti lascia quasi nulla dopo averlo visto. In genere l'horror si presta ad una lettura meno superficiale, che però in questo caso manca totalmente. Slenderman avrebbe dovuto essere qualche tipo di metafora della depressione infantile, ad esempio, e penso ci fosse più di un'occasione per fare in modo che gli episodi del film si potessero leggere sotto una diversa prospettiva, ma sono stati tutti clamorosamente mancati. Come ho detto prima, è l'atmosfera ad essere horror, più che il personaggio stesso di Slenderman. E sebbene possa sembrare un'assurdità, senza il personaggio fisico di Slenderman, questo film sarebbe stato decisamente meglio. Ma comunque l'atmosfera per me ha funzionato, anche grazie a delle musiche abbastanza azzeccate e alla fotografia che personalmente ho trovato molto riuscita. Ci sono ovviamente dei jump scare, ma non sono così tanti, e alcuni li vedi arrivare abbastanza in anticipo, come d'altronde la metà degli episodi paurosi del film. In definitiva non è il capolavoro dell'anno e ha diversi problemi che sicuramente faranno dimenticare questo film abbastanza in fretta. Beh, in effetti io sono probabilmente l'ultimo al mondo che ne parla, ma se vi va di guardare un horror con gli amici ve lo consiglio. Ovviamente assicuratevi che tra i vostri amici non ci siano critici cinematografici, probabilmente voi l'avete già visto, per cui raccontatemi cosa ne avete pensato, se avete visto qualche altra opera dedicata allo Slenderman e in generale cosa ve ne pare di questa nuova figura dell'horror contemporaneo. Dal mondo dei film brutti che io trovo carini perché non ne capisco nulla, per il momento è tutto. Noi ci rivediamo alla prossima recensione. Beh, ciao!